Pappina, che buona la pappina Un amore, mangia, mangia Mangia che sto registrando con la destra Invece ti devo accarezzare con la sinistra Non ci riesco bene La bella lei Col pelo semilungo, vedete che bel pelo Questa se andrà a vivere al nord Col freddo diventerà un pelo lunghissimo Che già è lungo per essere Qui, invece lui ce l'ha raso Raso, raso, raso Ciao amore, diablo La ciccione che ti sei fatto, diablo Cicciottello, cicciottello bello Eri magrissimo E bravi, mangiate, mangiate